Terra, terra, ferma, ferma, piede, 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 peruta, terra. Terra, ferma, piede, piede, seduta, seduta, ferma, guarda Paolo, bravissima, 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 gioca, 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 che spettacolo questo cane ragazzi. Piede, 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 seduta, terra, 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 bravissima, bravissima, vai Jack, vai, a te, vai. Dai a notare la faccia del cane? Piede, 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 no, piede, brava. Piede, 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 ripasso. Piede, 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 piede. Piede, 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 Piede Jack. Piede. Piede. Seduta. Piede. Seduta. Terra. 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 Bravo. Bravo. Dai! ch Tres. Tres.